La poesia risulta importante per la città di Carwe, che per sua stessa natura è città di cultura e di poesia. È stato semplice assorbire la manifestazione, lasciarsi trasportare dei flussi poetici, delle parole, dei perrucali e campielli, della nostra caratteristica cittadina, che con i suoi scorci è sicuramente lo sfondo ideale per flussi diversi. Qui la poesia si respira dall'alto.